In alcune famiglie il padre da un'altra camera, il figlio da un'altra camera, si parlano tramite i messaggi nel cellulare. Normale è questo. L'epidemia del cellulare è già arrivata nel mondo, ma nessuno parla, perché la tecnologia non aiuta sempre. La tecnologia ha anche i suoi limiti, la tecnologia ha anche i suoi difetti, cari amici. Dobbiamo stare molto attenti a usare la tecnologia. È come per esempio nella tecnologia l'uomo che deve guidare la macchina, ma quando la macchina comincia a guidare l'uomo sarà un incidente. È la stessa cosa con tante cose della tecnologia che si usa nel mondo. La tecnologia che cosa fa? La tecnologia sta rendendo la memoria umana troppo debole. Le persone non hanno ancora la memoria per ragionare. Buon pomeriggio amici di Giulio dell'Italia e Giulio di tutto il mondo, cari amici. Questo pomeriggio siamo di nuovo qua per parlare un po' particolare, cari amici. Noi non possiamo darvi sempre latte, dobbiamo darvi anche le cose dure, le nocce per mangiare, cari amici. Se un bambino si dà sempre latte, quello bambino non può crescere bene. Se noi diamo a voi sempre le cose semplici, voi non potete bene aprire la mente, e così dobbiamo darvi anche le cose dure, le cose difficili. Per questo siamo venuti qua oggi, cari amici, per parlare della tecnologia. Cari amici, la tecnologia che noi vediamo, come posso dire, prendiamo l'esempio soltanto del telefono. Cari amici, abbiamo visto che la tecnologia fa bene quello che noi vediamo. La tecnologia ci aiuta a comunicare con gli altri. La tecnologia ci aiuta in tanti settori della vita. La tecnologia ci aiuta molto, cari amici, ma dobbiamo stare molto attenti, perché la tecnologia non aiuta sempre. La tecnologia ha anche i suoi limiti. La tecnologia ha anche i suoi difetti, cari amici. Dobbiamo stare molto attenti a usare la tecnologia, perché la tecnologia in questo tempo che noi stiamo vedendo sta conducendo tanta gente alla perdizione. Prendiamo l'esempio del cellulare. L'amico invita i suoi amici per festeggiare a casa insieme. Gli altri arrivano lì, ognuno attaccato al suo cellulare per rispondere al messaggio di YouTube, di WhatsApp, per rispondere ai messaggi di Facebook. Vedi, invece di venire a parlare con l'amico, no, diventa ora con l'amico virtuale, con gli amici virtuali. Vedi la tecnologia. Coloro che hanno fatto tante cose, loro sanno bene. Coloro che hanno fatto delle cose che noi, il popolo, tanti popoli della terra usano, loro sanno bene l'obiettivo. Perché hanno fatto questo? Hanno fatto questo per controllare la gente, hanno fatto questo per mantenere a bada la gente. Vedi la tecnologia dove noi stiamo andando. Prima che cosa era? Prima era che se io vado dall'amico, arrivo a casa, busso al campanello e così l'amico chiede chi è? Io dico no, sono io Giulio. L'amico apre la casa. Ma ora che cosa succede con la tecnologia? Qualcuno arriva all'angolo della via, manda già il messaggio al telefono, si sente direttamente la porta aprire direttamente senza che la persona bussa alla porta. Vedi, la tecnologia non ci porta solo il benessere, no, la tecnologia ci porta anche un sistema veramente asociale, un sistema che non è sociale. Cari amici, abbiamo visto che il buono del telefono, puoi chiamare qualcuno che è lontano miliardi di chilometri, risponde, si parla con la persona. Che cosa succede? Un altro giorno qualcuno chiama il suo amico, il suo conoscente. Allora il conoscente dice no, io sono a Roma, non sono qua a Bologna. Ma l'amico mentre parlava al telefono era da una strada, gira l'altra strada così, trova colui che diceva che è a Roma. Dico, ma perché mi stai dicendo che sei a Roma? Tu non puoi pagare il mio debito, tu mi dici che sei a Roma. Ma vedi, abbiamo visto come il telefono fa. Qualcuno ha il debito di altrui, le persone stanno chiedendo i suoi soldi, lui dice che no, io sono a Roma, mentre è nella stessa città di Bologna. Cari amici, abbiamo visto come il cellulare fa le cose. Ci sono tante situazioni che il cellulare fa. Allora, abbiamo detto che ci sono alcune persone che hanno già capito che cosa loro fanno. Quando invita i suoi amici a casa,
mette all'ingresso un cestino per mettere il cellulare dentro, per dire che no, di spegnere il cellulare, di lasciare il cellulare all'ingresso, e così quando sei dentro lì non c'è distrazione per rispondere ai messaggi di WhatsApp, di Facebook e gli altri. Cari amici, dobbiamo stare molto attenti con la tecnologia. La tecnologia che noi vediamo è stata fatta per l'uomo, ma ora che cosa noi vediamo? Ora noi vediamo che è l'uomo che è ora al servizio della tecnologia, invece che la tecnologia di essere al servizio dell'uomo. E questo è molto pericoloso, cari amici. È come per esempio nella tecnologia l'uomo che deve guidare la macchina, ma quando la macchina comincia a guidare l'uomo, sarà un incidente. È la stessa cosa con tante cose della tecnologia che si usa in mondo. A causa della tecnologia il mondo sarà distrutto a causa della tecnologia. Gli uomini distruggeranno il mondo senza sapere, cari amici. Per questo quando si usa le cose della tecnologia bisogna molto essere attenti. La tecnologia che cosa fa? La tecnologia sta rendendo la memoria umana troppo debole. Le persone non hanno ancora la memoria per ragionare, per fare i conti. Io vi do un esempio. Un giorno io sono andato da una pizzeria, ho comprato 2 pizze, una aveva 6 euro, l'altra 7 euro. La ragazza che vendeva lì ha preso la calcolatrice per fare i conti. Io ho detto alla ragazza, ma 6 più 7 non puoi fare mentalmente, solo nella calcolatrice. Vedi quella che la tecnologia sta facendo. Un cattivo servizio, l'uomo diventa al servizio della tecnologia invece della tecnologia al servizio dell'uomo, cari amici. La tecnologia non dà un buon servizio, cari amici. Se le persone non leggono ancora i libri, le persone vogliono leggere soltanto quello, quando aprono Google, una cosa mettono da Google, vedi quello che Google dice, ma quello che Google sta dicendo, ma non è quella che i libri, le persone della scienza stanno dicendo, cari amici. Vedi come la tecnologia sta cambiando le cose. Le persone non vogliono leggere i libri fatti. Le persone hanno studiato, hanno fatto dei libri per leggere, ma le persone non vogliono solo le cose veloce. Vedi la tecnologia. Arriverà anche il cibo elettronico. Sarà la fine del mondo. Vedi quella che la tecnologia sta portando in tutto il mondo. La tecnologia non sta portando solo il benessere. Come abbiamo detto, la tecnologia sta portando anche tante conseguenze. L'uomo diventerà la macchina come la tecnologia, vedi? Per questo noi siamo venuti questo pomeriggio, cari amici, per parlare di un piccolo passo della tecnologia, perché è una materia veramente da parlare tanti. E così abbiamo preso l'esempio solo del cellulare. In questo tempo il cellulare sta distruggendo le famiglie. Il cellulare sta distruggendo le amicizie, il cellulare sta distruggendo la vita sociale. Le persone quando vedono sempre attaccate al cellulare per rispondere è una malattia. L'epidemia del cellulare è già arrivata nel mondo, ma nessuno parla. Si parla delle altre cose, delle altre epidemie, delle altre pandemie, ma non si parla dell'epidemia. Per me non è ancora l'epidemia, è già la pandemia del cellulare. Le persone possono essere insieme così, sempre cellulare, ma dove è la vita sociale? In alcune famiglie il padre da un'altra camera, il figlio da un'altra camera, si parlano tramite i messaggi nel cellulare. Normale è questo, siete nella stessa casa, perché non sedersi sul tavolo, parlare direttamente, parlare al cellulare, mandare dei messaggi? Questa, vedi, la fine del mondo nella tecnologia, cari amici. Vediamo bene, ci sono alcune persone con il cellulare mentono gli altri, con il cellulare rubano gli altri. Vedi, nel cellulare qua che noi vediamo ci sono tante applicazioni. A me non piace le applicazioni, vi dico la verità, non piace, perché alcune applicazioni così, innanzitutto, che cosa fanno? Coloro che fanno le applicazioni dicono che no, è gratis. Voi immaginate che è veramente gratis? Non è gratis. Perché hanno fatto questo? Perché hanno gli interessi dentro lì. Il loro interesse è di rubare i dati delle persone, il loro interesse è di controllare la gente, di rendere debole la società.
e questa è la tecnologia del cellulare. Tante cose è per rendere la persona debole, le persone diventano loro stessi schiavi delle app. Vedi, la nuova schiavitù del XXI secolo è la tecnologia. Non è che io sto negando la tecnologia, no. La tecnologia, quando è usata male, conduce sempre alle conseguenze. La tecnologia, quando non è usata ai fini benefici, la tecnologia conduce le persone da tanti vizi, cari amici. Alla tecnologia è più semplice di rubare, gli altri rubano gli altri attraverso questa tecnologia. Vedi dove stiamo andando? Il mondo è distrutto dalla tecnologia. Non ho detto che la tecnologia non è male, no. Dovete stare molto attenti. Qua io non sto negando la tecnologia, sto parlando del male uso, perché nella tecnologia dietro c'è le cattive idee, intenzioni sono nascoste dentro la tecnologia. Quando si usa la tecnologia bisogna molto essere attenti alla tecnologia. È come la macchina, se tu usi male la macchina è buona per tutti, per il mezzo di trasporto, ma quando usi male questa macchina diventa pericolosa per te. La stessa cosa anche con la tecnologia. Le persone sono sempre lì attaccate a vedere le cose sempre a causa della tecnologia. No, bisogna pensare e fare lavorare la mente. Ora il cervello delle persone sono ora nel cellulare. Le persone non hanno ancora i cervelli delle persone hanno messo nel cellulare. Vedi dove stiamo andando? Le persone, Dio ha creato gli uomini per ragionare, pensare a quello che si deve fare, a scrivere. Ora le persone leggono poco, le persone vogliono sempre vedere così le cose veloci. Per questo arriverà anche il cibo elettronico. Cibo elettronico arriverà. Questa è conseguenza della tecnologia. Le persone vogliono le cose veloci, no. Ci sono anche dei tempi di aspettare, di rispettare i tempi naturali che si deve rispettare, ma con la tecnologia sta bruciando i tempi. La tecnologia sta bruciando gli altri momenti della vita, cari amici. Questo pomeriggio era questo che siamo venuti a parlare della tecnologia, perché stiamo vedendo che tante persone stanno sbagliando le strade della vita a causa della tecnologia. L'uomo deve lavorare, le cose non devono cadere come miracolo così, no, perché tante persone stanno guardando le cose che si vede nel film, i montaggi, le cose fatte, pensano che è la realtà, ma la realtà non è la verità. Bisogna cercare la verità, e nella tecnologia è difficile, perché nella tecnologia ci sono tanti ladri che sono dentro, delle persone malintenzionate, cari amici di Giulio dell'Italia e Giulio di tutto il mondo. Ascoltate bene quello che noi abbiamo parlato, cari amici. Arrivederci.